1 capace 1 capace 1 capace 1 capace 1 capace 2 capace 1 capace 2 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 dico incidente dico incidente bohken avventura bohken avventura bohken avventura bohken avventura oそれ imporita oそれ imporita oそれ imporita oそれ imporita Ezzere da cardo Celte d'acqu VII Chiocassir Permettere Chiocassir Permettere Chiocassir Permettere Cioca siru, permettere, sudeni, già, sudeni, già, sudeni, già, sudeni, già, carite, prendere in prestito, carite, prendere in prestito, carite, prendere in prestito, carite, prendere in prestito, you know, capace, you know, capace, yak, di, yak, di, ueni, sopra, ueni, sopra, jiko, incidente, jiko, incidente, boken, avventura, boken, avventura, osore, impaurito, osore, impaurito, Doi siru, essere d'accordo, doi siru, essere d'accordo, kioka siru, permettere, kioka siru, permettere, sudeni, già, sudeni, già, Carite, prendere in prestito, carite, prendere in prestito, rioho, tutti e due, rioho, tutti e due, rioho, tutti e due, また, hanke, mata, hanke, mata, hanke, mata, hanke, kiuchiusha, ambulanza, kiuchiusha, ambulanza, no naka de, tra, no naka de, tra, no naka de, tra, no naka de, tra, tenshi, hanke, hanke, lo, tenshi, hanke, lo, tenshi, hanke, lo, tenshi, hanke, lo, occotte iru arrabbiato doreka qualunque doreka qualunque doreka qualunque doreka qualunque sucioする discutere sucioする discutere sucioする discutere sucioする discutere mawari injiro mawari injiro mawari injiro mawari injiro 参加する assistere assistere 参加する assistere 参加する assistere 参加する assistere 両方 tutti e due 両方 tutti e due また anche また anche 救急車 ambulanza 救急車 ambulanza no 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 in tra no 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 tra Qualunque Sicioする Discutere Sicioする Discutere Maari In giro Maari In giro Sancaする Assistere Sancaする Assistere Occite ilu Sveglio Occite ilu Sveglio Occite ilu Sveglio Occite ilu Sveglio Warui Mare Warui Mare Warui Mare Warui Mare Basketball per la canestro. Joku. Bagno. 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 Bici. Spiagge. Bici. Spiagge. Bici. Spiagge Bici Spiagge Nase nara? Perché? Nase nara? Perché? Nase nara? Perché? Nase nara? Perché? Ninaru Diventare Ninaru Diventare Ninaru Diventare Ninaru Diventare Ushiro ni Dietro a Ushiro ni Dietro a Ushiro ni Dietro a Ushiro ni Dietro a Singiru Credere Shindiru Credere Shindiru Credere Shindiru Credere Occiteiru Zveglio Occiteiru Zveglio Warui Male Warui Male Basketball Pellacanestro Basketball Pellacanestro Joku Bagno Joku Bagno Jokushitsu Bagno Jokushitsu Bagno Bici Spiagge Bici Spiagge Nase nara Perchè Nase nara Perchè Ninaru Diventare Ninaru Diventare Ushiro ni Diatro a Ushiro ni Diatro a Shindir Credere Shindir Credere Zokushu A 받imere Zokushu Bici Diatro a Wday Cronie Diatro a Kanton sovani, accanto, sovani, accanto, yorioi, meglio, yorioi, meglio, yorioi, meglio, yorioi, meglio. No aida ni, fra, no aida ni, fra, no aida ni, fra, no aida ni, fra, 一口, mardere, 一口, mardere, 一口, mardere, 一口, mardere, に対して, コントロ, に対して, コントロ, に対して, コントロ, に対して、 コントロ, にがい, あまある, にがい, Amaro Nigai Amaro Nigai Amaro Bloc Bloccare Bloc Bloccare Bloc Bloccare Bloc Bloccare Chezzechi Sangue Chezzechi Sangue Chezzechi Sangue Chezzechi Sangue Bloc Soffio Bloc Soffio Bloc Soffio Bloc Soffio ZOQ SURU APARTENERE ZOQ SURU APARTENERE SOBA NI ACANTO SOBA NI ACANTO YOI YOI MEGLIO YOI YOI MEGLIO NO AIDA NI FRA NO AIDA NI FRA HITO CUTI MORDERE HITO CUTI MORDERE NI TAI SHITE CONTROL NI TAI SHITE CONTROL NIGAI AMARO NIGAI AMARO BROCK BLOCCARE BLOCCU BLOCCARE CHEZIECHI SANGUE CHEZIECHI SANGUE BRO SOFFIO BRO SOFFIO NIBI SMUSATO NIBI SMUSATO NIBI SMUSATO NIBI SMUSATO BEZNO UNASTRO BEZNO UNASTRO BEZNO UNASTRO BEZNO UNASTRO K HaoN Kagiak Publi.co Kauん Čgu 麒 Ku Publi.co Kdevelop Publi.co K tarek noiosi dare demo nessuno dare demo nessuno dare demo nessuno dare demo nessuno nandemo nulla nandemo nulla nandemo nulla nandemo nulla to ni universiti Comunque, to ni kaku, comunque, to ni kaku, comunque, to ni kaku, comunque. Shazai suru, scusarsi, shazai suru, scusarsi, shazai suru, scusarsi. Kansha suru, aprezzare, kansha suru, aprezzare, kansha suru, aprezzare, breaku, rompere, breaku, rompere, breaku, rompere, breaku, rompere, breaku. rompere nibui smussato nibui smussato betzno un altro betzno un altro canchiac pubblico canchiac pubblico taikutsuna noioso taikutsuna noioso daredemo nessuno daredemo nessuno nandemo nulla nandemo nulla to ni kaku comunque to ni kaku comunque shazai suru scusarsi shazai suru scusarsi canchiacere apprezzare canchiacere apprezzare break break or rompere break or rompere 明るい luminosa akarui akarui luminosa akarui luminosa akarui luminosa jisang jisang purtare jisang purtare jisang purtare jisang purtare bangu inset bangu inset bangu inset bangu inset calma calma 落ち着いた calma shihong kapitare shihong kapitare shihong kapitare shihong kapitare kapitano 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 kia cura kia cura kia cura Cura Manga Cartone animato Genkin Contanti Genkin contanti genkin contanti genkin contanti shiro castello shiro castello shiro castello shiro castello 明るい luminosa 明るい luminosa 持参 portare 持参 portare バグ insetto バグ insetto 落ち着いた calma 落ち着いた calma shihon capitale shihon capitale captain capitano capitano care cura care cura manga cartone animato manga cartone animato genkin contanti genkin contanti shiro castello shiro castello genyin causa genyin causa genyin causa genyin causa iwan celeb ven celeb celebrare ihwann celebrare ivan celebrare celebrare ivan sechi secolo TASCANA CERTO CERTO YASIDES A BUON MERCATO YASIDES A BUON MERCATO YASIDES A buon mercato. Yasī desu. A buon mercato. Eravu. Scegliere. Eravu. Scegliere. Eravu. Scegliere. Eravu. Scegliere. Sākuru. Cerkio. Sākuru. Cerkio. Sākuru. Cerkio. Sākuru. Cerkio. Class. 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 Cascoy. Intelligente. Cascoy. Cascoy. Intelligente. Cascoy. Intelligente. Naboru. Scalata. Naboru. Scalata. Scalata. Naboru. Scalata. Genin. Causa. Genin. Causa. Iwāu. Celebrare. Iwāu. Celebrare. Celebrare. Secolo. Zeki. Secolo. Tashkana. Certo. Tashkana. Certo. Yasī desu. A buon mercato. Yasī desu. A buon mercato. Eravu. Scegliere. Eravu. Scegliere. Sākuru. Celebrare. Celebrare. Sākuru. Sākuru. Celebrare. Klasu. Klasse. Klasu. Klasse. Cascoy. Intelligente. Klasikoy. Intelligente. Naboru. Scalata. Naboru. Eskalata. Kāingang. Costa. Kāingang. Costa. Kaingang. Costa. Kura. Coca-cola. Kūra. Coca-cola. Kūra. Coca-Cola Cola Coca-Cola Raccogliere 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 College Università College Università College Università College Università Cushi Pettine Cushi Pettine Cushi Pettine Cushi Pettine Kaiteki Confortevole Kaiteki Confortevole Kaiteki Confortevole Kaiteki Confortevole Kaisha Azienda Kaisha Kaisha Azienda Azienda Kaisha Azienda Monkou Monkou Confuso 造る construir 造る construir 造る construir 造る construir 海岸 Costa 海岸 Costa Coca-Cola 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 集める raccogliere 集める raccogliere college università college università cushi pettine cushi pettine 快適 confortable 快適 confortable 会社 azienda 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 lamentarsi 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 condansaseru confuso condansaseru confuso 作る costruire 作る costruire don おめでとう confess cum quadratic sermons Omedetou. Congratulazione. Omedetou. Congratulazione. Fcum. Contenere. Fcum. Contenere. Fcum. Contenere. Fcum. Contenere. Chiesu. Scacchi. Chiesu. Scacchi. Chiesu. Scacchi. Chiesu. Scacchi. 中国語. Chineise. 中国語. Chineise. 中国語. Chineise. 中国語. Chineise. Chocolate. Chocolato Copia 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 Paburu Bolla Paburu Bolla Paburu Bolla Paburu Bolla Chui shite Atento Chui shite Atento Chui shite Atento Chui shite Atento Krishmas Natale Krishmas Natale Krishmas Natale Krishmas Natale Omedetou Congratulazione Omedetou Congratulazione Fukumu Contenere Contenere Fukumu Contenere Chesu Scacchi Chesu Scacchi Chesu bike Continere 持続する コンティンワ コピーする コピア コピーする コピア バブル ボーラ バブル ボーラ 注意して アテント 注意して アテント クリスマス ナタレ クリスマス ナタレ ドクツ グロッタ ドクツ グロッタ ドクツ グロッタ ドクツ グロッタ サーカス チーコ サーカス チーコ サーカス チーコ サーカス チーコ ハッキリ キャラメンテ ハッキリ キャラメンテ ハッキリ キャラメンテ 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 CROZETTO GUARBAROBA CROZETTO GUARBAROBA TOSSE COUNTO CONTARE COUNTO CONTARE COUNTO CONTARE COUNTO CONTARE COPPLU COPIA COPPLU COPIA COPPLU COPIA COPPLU COPIA COMPLU COPIA COMPLU COPIA coraggio 勇気 coraggio o nozoku tranne o nozoku tranne o nozoku tranne o nozoku tranne 洞窟 grotta 洞窟 grotta sarcas circo sarcas circo haccidi chiaramente haccidi chiaramente closet guardaroba closet guardaroba 正しい corretta 正しい corretta corretta seki tose seki tose contare contare couple copia couple copia yuki coraggio yuki coraggio ecem o nozoku tranne correz prossima sono жел utto correz ings este Creare 作る Creare 作る Creare 危険な Pericoloso 危険な Pericoloso 危険な Pericoloso 危険な Pericoloso Dark Buyo Dark Buyo Dark Buyo Dark Buyo Detto Morto Detto Morto Detto Morto Detto Morto Sin ai na Caro Sin ai na Caro Sin ai na Caro Sin ai na Caro Oishi Delizioso Oishi Delizioso Oishi Delizioso Oishi Delizioso Dizionario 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 Chigau. Diverso. Muzukashii. Difficile. Muzukashii. Difficile. Muzukashii. Difficile. Difficile. Koukan. Scambio. Koukan. Scambio. Sucuru. Creare. Tsukuru. Creare. Hikena. Pericoloso. Hikena. Pericoloso. Dark. Buio. Dark. Buio. Detto. Morto. Detto. Morto. Tsingaina. Caro. Tsingaina. Caro. Oishii. Delizioso. Oishii. Delizioso. Chisho. Dizionario. Chisho. Dizionario. Dizionario. Chingau. Diverso. Chingau. Diverso. Muzukashii. Difficile. Muzukashii. Difficile. Kimbenna. Diligente. Kimbenna. Diligente. Kimbenna. Diligente. Kimbenna. Diligente. Vakeru. Dividere. Vakeru. Dividere. Vakeru. Dividere. Vakeru. Doppio. Dubru. Doppio. Dubrui. Doppio. Toro. Disegnare. Toro. Disegnare. Toro. Disegnare. Hai hai. presto 早i presto 早i presto 早i presto どちらか o どちらか o どちらか o それ以外の altro それ以外の altro それ以外の altro それ以外の altro 恥ずかしい imbarazzato 恥ずかしい imbarazzato 恥ずかしい Imbarazzato Hazukashi Imbarazzato Inginia Ingegnere Inginia Ingegnere Inginia Ingegnere Inginia Ingegnere Giubunna Abbastanza Giubunna Abbastanza Giubunna Abbastanza Giubunna Abbastanza Kinbenna Diligente Kinbenna Diligente Vakeru Dividere Vakeru Dividere Double Doppio Double Doppio Doppio Disegnare Doro Disegnare Hai hai Presto Hai hai Presto Do Imbarazzato Inginia Ingegnere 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 Giubunna Abbastanza Giubunna Abbastanza Haiju Accedere Haiju Accedere Haiju Accedere Haiju Accedere Entrance Entrata Entrance Entrata Entrance Entrata Entrance Entrata Escape Fuga Escape Fuga Escape Fuga Escape Fuga でも Hanke 今まで Mai 今まで Mai 今まで mai 今まで mai Excite Eccitare Excite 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 Chitaisir Aspettarsi Chitaisiru Aspettarsi Chitaisiru Aspettarsi Chitaisiru Aspettarsi Deきた Potteva Potteva Decita Potteva Decita Decita Potteva Crack Crack Crepa Crack Crepa Crepa Crack Crepa Croulu Strishare Strishare Crouch Strishare Crouch Strishare Strishare Accelere Accedere Entrance Entrata Escape Fuga Temo Anche Temo Anche Ima made Mai Ima made Mai Excite Eccitare Excite Eccitare Kitaisuru Aspettarsi Kitaisuru Aspettarsi Dekita Poteva Dekita Poteva Crack Crepa Crack Crepa Croulu Strisciare Croulu Strisciare Odanhodo Attraversamento pedonale Odanhodo Attraversamento pedonale Odanhodo Odanhodo Attraversamento pedonale Odanhodo Attraversamento pedonale Croulu Corona Croulu Corona Croulu Corona Croulu Corona Mainichi Quotidiano Mainichi Quotidiano Mainichi Quotidiano Mainichi Quotidiano Hizuke Data Hizuke Data Designer Progettista Designer Progettista Taihachi Ottavo Sa Differenza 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 Desiderio Odanhodo Attraversamento pedonale Odanhodo Attraversamento pedonale Kuraun Corona Kuraun Corona Mainichi Quotidiano Mainichi Quotidiano Kizuke Data Kizuke Data Designer Progettista Designer Progettista Taihachi Ottavo Taihachi Ottavo Sa Differenza Sa Differenza Kioru Kioru Rinosauro Kioru Rinosauro Memae gasuru Vertiginoso Memae gasuru Vertiginoso Kioru Memae gasuya Memae gasu Memae gasu Sabina ı Memae gasi Memae gasimize Excitee E Caroline Memae gasi Memae gasaza Memae gasa 泥 Nós h dementia Onni Kaku Onni Kaku Onni Dai giù ichi Undicesimo Dai giù ichi Undicesimo Dai giù ichi Undicesimo Dai giù ichi Undicesimo Setsmeiする Spiegare Setsmeiする Spiegare Setsmeiする Spiegare Setsmeiする Spiegare Hiogenする Esprimare Hiogenする Esprimare Hiogenする Esprimare Hiogenする Esprimare SIPPAI FALLIMENTO SIPPAI FALLIMENTO SIPPAI FALLIMENTO YUMEI NA FAMOSO YUMEI NA FAMOSO YUMEI NA FAMOSO YUMEI NA FAMOSO 欠点 コルパ 欠点 コルパ 欠点 コルパ 欠点 コルパ 好む ファボーレ 好む ファボーレ 好む ファボーレ 好む Favore Nets Febbre Nets Febbre Nets Febbre Nets Febbre Focori Polvere Focori Polvere Focori Ogni Kaku Ogni Dai giuici Undicesimo Dai giuici Undicesimo Setsumeesuru Spiegare Setsumeesuru Spiegare Hyogenesuru Esprimere Hyogenesuru Esprimere Sipai Fallimento Sipai Fallimento Yumei na Famoso Yumei na Famoso Kettin Kolpa Kettin Kolpa Konomu Favore Konomu Favore Nets Febbre Nets Febbre Field Field Campo Field Campo Field Campo Field Campo Nuditsubushi Nuditsubushi Riempire Nuditsubushi Riempire Nuditsubushi Riempire Mitzke Mitzkelu Tlava Mitzkelu Tlava Mitzkelu Mitzkelu Tlava Yubi Dito Yubi Dito Yubi Dito Yubi Dito Saisho Primo Saisho Primo Saisho Primo Saisho Naosu Fissare Naosu Fissare Naosu Fissare Naosu Fissare Yuka Pagminto Yuka Pagminto Yuka Pagminto Yuka Pagminto Follow Seguire Follow Seguire Follow Seguire Follow Seguire Caicokujin Straniero Caicokujin Straniero Caicokujin Straniero Caicokujin Pasere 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 Riempire Nuritsubushi Riempire Mitzける Trova Mitzける Trova Yubi Dito Yubi Dito Saisho Primo Saisho Primo Naosu Fissare Naosu Fissare Yuka Pagimento Yuka Pagimento Forosiru Seguire Forosiru Seguire Gaikokujin Straniero Kaikokujin Straniero Wasireru Dimenticare Wasireru Dimenticare Yurusu Perdonare Yurusu Perdonare Yurusu Perdonare Yurusu Perdonare Taiyong Il quarto Taiyong Il quarto Taiyong Il quarto Taiyong Il quarto Ritoku Guadagno Ritoku Guadagno Ritoku Guadagno Ritoku Guadagno Megode Il pocket I Guardagi Guadagno General Un ottenere 贈rimono regalo 贈rimono regalo 贈rimono regalo 贈rimono regalo 与eru dare 与eru dare 与eru dare 与eru dare grove globo grove globo grove globo grove globo nori colla nori colla nori colla nori colla ko obiettivo ko obiettivo ko obiettivo ko yurus perdonare yurus perdonare yurus taiyong il quarto taiyong il quarto rito guadagno rito guadagno ippantechina generale ippantechina generale ori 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 nere ori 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 dare ataeru dare grobu globo grobu globo nori colla nori colla kouru obiettivo kouru obiettivo yoi bene yoi bene yoi bene yoi bene grado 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 sozicchio diplomato sòsicchio diplomato sòsicchio diplomato sòsicchio diplomato Cosa, erba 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 6. 8. 9. 13. 13. 14. 15. 16. 17. 17. 18. 19. 20. 20. 20. 20. Guida Kaido Guida Gym Palestra Gym Palestra Gym Palestra Gym Palestra Shukang Abitudine Shukang Abitudine Shukang Abitudine Shukang Abitudine Half Meta Half Meta Half Meta Meta Yoi Bene Yoi Bene Gredo Grado Gredo Grado Sotsukyo Diplomato Sotsukyo Diplomato Ksa Erba Ksa Erba Erba Shokuro Hing Drogelia Shokuro Hing Drogelia Shokuro Hing Drogelia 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 Handle. Maniglia. Raccogliere. Schiena. Preferito. Schiena. Preferito. Franzo. Francese. Franzo. Francese. 優しい. Amichevole. 優しい. Amichevole. 欲求不満. Frustrare. 欲求不満. Frustrare. 欲求不満. Frustrare. 欲求不満. Frustrare. 更加. ulteriore. 更加. 更加. ulteriore. 更加. ulteriore. Careggi, boxauto. Hamma, martello. Hamma, martello. Hamma, martello. Hancaci, fazzoletto. Handle, maniglia. Handle, maniglia. Cucco, raccogliere. Cucco, raccogliere. Schina, preferito. Schina, preferito. Frans, francese. Frans, francese. Yasashii, amichevole. Yasashii, amichevole. Jokkiu fuman, frustrare. Jokkiu fuman, frustrare. Sarani, ulteriore. Sarani, ulteriore. Careggi, boxauto. Careggi, boxauto. Hamma, martello. Hamma, martello. Hancaci, fazzoletto. Hancaci, fazzoletto. Kirai, odiare. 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 Tengoku Paradiso Heavy Pesante Heavy Pesante Heavy Pesante Heavy Pesante Cox Nascondere Cox Nascondere Cox Nascondere Cox Nascondere Hiking Escursioni a piedi Hiking Escursioni a piedi Hiking Escursioni a piedi Hiking Escursioni a piedi Reksi Storia Reksi Storia Reksi Storia Reksi Storia Chumi Passatempo Chumi Passatempo Chumi Passatempo Chumi Passatempo Chiuditsu Vacanza Chiuditsu Vacanza Chiuditsu Vacanza Storia Scientific Storia Entu Estuna Sy Happiness Mis Z racks mistakes ady Odiare. Kirai. Odiare. Kiku. Sentire. Kiku. Sentire. Tengoku. Paradiso. Tengoku. Paradiso. Heavy. Pesante. Heavy. Pesante. Kaks. Nascondere. Kaks. Nascondere. Hiking. Escursioni a piedi. Hiking. Escursioni a piedi. Rekshi. Storia. Rekshi. Storia. Ciumi. Passatempo. Ciumi. Passatempo. Kyūjitsu. Vacanza. Kyūjitsu. Vacanza. Shōjiki na tokoro. Onesto. Shōjiki na tokoro. Onesto. Piųjik. Ospedale. Piųjik. Ospedale. Piūjik. Ospedale. Piūjik. Ospedale. Piūjik. Onakagasita. Affamato O NACA GA SUITA Affamato O NACA GA SUITA Affamato O NACA GA SUITA Affamato Isoide Fretta Isoide Fretta Isoide Fretta Isoide Fretta 傷つける 生まれ もし せ もし せ もし せ もし Si. Giuio. Importante. Juio. Importante. Juio. Importante. Giio. Importante. Ciò cai sul. Introdurre. Ciò cai sul. Introdurre. Ciò cai sul. Introdulla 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 Isola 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 Jam Marmelata Jam Marmelata Jam Marmelata Jam Marmelata Marmelata Cha Vazo Cha Vazo Cha Vazo Cha Vazo Biouin Ospedale Biouin Ospedale O Naka ga suita Affamato O Naka ga suita Affamato Isoide Fretta Isoide Fretta Kizu tukeru Mare Kizu tukeru Mare Moshi Se Moshi Se Juuu Importante Juuu Importante Shoukai suru Shoukai suru Introdurru Shoukai suru Introdurru Shima Isola Shima Isola Jam Marmelata Jam Marmelata Chia Vazo Chia Vazo Chobu Lavoro Chobu Lavoro Chobu Lavoro Chobu Lavoro Janguru Jungu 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 Appena Tada Appena Appena tada, appena, keep, conservare, keep, conservare, keep, conservare, keep, conservare, chitto, ragazzo, chitto, ragazzo, chitto. ragazzo, kitto, ragazzo, kitchen, kucina, kitchen, kucina, koneko, gattino, koneko, gattino, koneko, gyattino, koneko, gattino, k ATE-NO, conoscere 知ってる conoscere 知ってる conoscere 知ってる conoscere 湖 la gru 湖 la gru 湖 la gru 湖 lag gengo linguaggio gengo linguaggio gengo linguaggio gengo linguaggio job lavoro job lavoro jungle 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 tada appena tada appena keep conservare keep conservare kitto ragazzo kitto ragazzo kitchin kuchina kitchin kuchina koneko gattino koneko gattino sitteiru konochere sitteiru konochere mizumi lago mizumi lago gengo linguaggio gengo linguaggio dada randuri lavanderia randuri lavanderia randuri lavanderia tada figro prestare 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 sasite permettere sasite permettere quente limite limitere limitere line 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 ascolta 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 lcu lcu kal lcu il lcu Helicopta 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 Helicoptero Randori Lavanderia Taidana Figro Taidana Figro Kas Prestare Kas Prestare Sasete Permettere Sasete Permettere Gente Limite Limite Line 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 Kiku Ascolta Kiku Ascolta Rock Serratura Rock Serratura Zutu Mal di testa Zutu Mal di testa Helicopta Helicoptero Helicopta Helicoptero Hoio Abbraccio Hoio Abbraccio Hoio Abbraccio Hoio Abbraccio Mufi Suru Ignorare Mufi Suru Ignorare Mufi Suru Ignorare Mufi Suru Ignoralare dentro 面白い interessante 面白い interessante 面白い interessante 面白い interessante Niponji 日本 Japanese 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 横たわる Pusare 横たわる Pusare 横たわる Pusare 横たわる Pusare Seikatsu, vita. Sabici, solitario. Dotto, lotto, lotto, lotto. Lotto, lotto, kouna, fortunato, kouna, fortunato, kouna, fortunato. Hoyo, abbraccio. Hoyo, abbraccio. Muxi suru, ignorare. Muxi suru, ignorare. Naibu, dentro. Naibu, dentro. Oもしroi, interessante. Oもしroi, interessante. Nihonjin, japonese. Nihonjin, japonese. Yokotawaru. Pozare. Yokotawaru. Pozare. Seikatsu. Vita. Seikatsu. Vita. Sabici. Solitario. Sabici. Solitario. Lotto. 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 Kouna. Fortunato. Kouna. Fortunato. Muxi. Markino. Machina. Kouna. Muxi. Markina. Kouna. Muxi. Muxi. Kouna. Muxi. Paso. Kouna. Pazzo Kuruhtta Pazzo Kuruhtta Pazzo Mana Maniera Mana Maniera Mana Maniera Mana Maniera Koushin Marzo Koushin Marzo Koushin Marzo Koushin Marzo Shijou Mercato Shijou Mercato Shijou Mercato Shijou mercato 結婚する sposare 結婚する sposare 結婚する sposare 結婚する sposare 5月 potrebbe 5月 potrebbe 5月 potrebbe 5月 potrebbe hekin significare hekin significare hekin significare hekin significare iagaku medicina iagaku medicina iagaku medicina iagaku medicina gienkiu suru citaare 言及する читare 言及する читare 言及する читare 機械 machina 機械 machina 狂った pazz 狂った pazz mana maniera mana maniera 更新 marzo 更新 marzo 始終 mercato 始終 mercato 結婚する sposare 結婚する sposare 5月 potrebbe 5月 potrebbe 平均 significare 平均 significare 医学 medicina 医学 medicina 研究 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 citare 研究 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 金屋 metallo 中間 mezzo 中間 mezzo 中間 mezzo 中間 mezzo tabun potrebbe tabun potrebbe tabun potrebbe tabun potrebbe maindo mente maindo mente maindo mente maindo mente mezzo perdere mezzo perdere misu perdere misu perdere 瞬間 momento 瞬間 momento momento okane i soldi okane i soldi okane i soldi okane i soldi motion movement motion movement motion movement motion movement gok gok mossa gok mossa gok mossa gok mossa Ega Film Kinzoku Metallo Kinzoku Metallo Chukang Mezzo Chukang Mezzo Tabun Potrebbe Tabun Potrebbe Maindo Mente Maindo Mente Misu Perdere Misu Perdere Shunkan Momento Shunkan Momento Okane I soldi Okane I soldi Motion Movimento Motion Movimento Ugoku Mossa Ugoku Mossa Ega Film Ega Film Hakubutskan Museo Hakubutskan Museo Hakubutskan Museo Hakubutskan Museo Chocolate jemu G Nere 可以 Miko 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 Terny Miko Terny Miko Miko Tsume Kiodo Tsume Kiodo Hizio Bisogno Hizio Bisogno Hizio Bisogno Hizio Bisogno Rinjin Vicino di casa Rinjin Dicina di casa Rinjin Dicina di casa Dicina di casa Kintou silu Nervoso Kintou silu Nervoso Kintou silu Nervoso Kintou silu Nervoso Kessite mai che ste mai che ste mai che ste mai sinbun giornale sinbun giornale sinbun giornale sinbun giornale iine simpatico iine simpatico iine simpatico iine simpatico daremo nessuno daremo nessuno daremo nessuno daremo nessuno 博物館 museo 博物館 museo dov c sedimento sem periodo Dovere. Tsume. Kiodo. Tsume. Kiodo. Hizio. Bisogno. Hizio. Bisogno. Rinjin. Vicino di casa. Rinjin. Vicino di casa. Kinchou seru. Nervoso. Kinchou seru. Nervoso. Keshte. Mai. Keshte. Mai. Shimbun. Giornale. Shimbun. Giornale. Iine. Simpatico. Iine. Simpatico. Daremo. Nessuno. Daremo. Nessuno. Ogoede. A voce alta. Ogoede. A voce alta. Ogoede. A voce alta. Tsuchi. Avviso. Tsuchi. Avviso. Tsuchi. Avviso. Tsuchi. Mais. Tuna. Kaio. Oceano. Kaio. Oceano. Kaiyo. Oceano. Abura. Olio. Abura. Olio. Abura. Abura. Olio. Ikkai. Una volta. Ikkai. Una volta. Ikkai. Una volta. Ikkai. Una volta. Jishaku. Magnete. Jishaku. Magnete. Jishaku. Magnete. Jishaku. Magnete. Ikji. Incontro. Ikji. Incontro. Ikki. Incontro. Ikki. Incontro. Sokuteesuru. Misurare. Sokuteesuru. Misurare. Sokuteesuru. Misurare. Sokuteesuru. Misurare. Kiseki Miracolo Kiseki Miracolo Kiseki Miracolo Kiseki Miracolo 現代の モデルノ 現代の モデルノ 現代の モデルノ Gendaino Moderno Gendaino Moderno Gendaino Moderno Gendaino Moderno Ogoede A voce alta Ogoede A voce alta Tzuchi Avviso Tzuchi Avviso Kaiyo Oceano Kaiyo Oceano Abura Olio Abura Olio Ikkai Una volta Ikkai Una volta Jishaku Magnete Jishaku Magnete Icchi Incontro Icchi Incontro Zokteesuru Misurare Zokteesuru Misurare Kiseki Miracolo Kiseki Miracolo Gendaino Gendaino Moderno Gendaino Moderno Mottomo Maggior parte Mottomo Maggior parte Mottomo Maggior parte Mottomo Maggior parte Gendaino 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 Sous souzou shi Rum pis Sousou shi Rum menoso N�� extra Ndamomo Ndaboni NANIMO NAY, NIENTE, NANIMO NAY, NIENTE, TACO, POLPO, TACO, POLPO, TACO, POLPO, SIBA SIBA, SPESSO, SIBA SIBA, SPESSO, SIBA SIBA, SPESSO, SIBA SIBA, SPESSO, NOMI, SOLO, NOMI, SOLO, NOMI, SOLO, NOMI, SOLO, CHU MON, ORDINE, ZHUMON, ORDINE, ZHUMON, ORDINE, ZHUMON, ORDINE, ZHUMON, ORDINE, CIPUNNO, PREPIO, 自分の proprio パック もっとも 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 きちんとした きちんとした pulito そうぞうし rumoroso そうぞうし rumoroso 何もない ニエンテ 何もない ニエンテ タコ ポルポ タコ ポルポ シバシバ スペッソ シバシバ スペッソ ノミ ソロ ノミ ソロ 注文 オーディネ シュウモン オーディネ ジプンヌ プロピュー ジプンヌ プロピュー パック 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 トツー ドローリ トツー ドローリ トツー ドローリ Pia, Paiio. Chiudin, Palazzo. Onsha, Perdona. Onsha, Perdona. Oia, Genitori. Oia, Genitori. Passu, Passaggio. Passu, Passaggio. Heiwa, Pace. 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 Passaggio Passo Passaggio Heva Pace Heva Pace Compechina Perfezionare Compechina Perfezionare Pic Raccogliere Pic Raccogliere Caso Immagine Caso Immagine Piece Pezzo Piece Pezzo Piece Pezzo Piece Pezzo Piroto Pilota Piroto Pilota Piroto Pilota Piroto Pilota Si Poesia Si Poesia Si Poesia Si Poesia Niki Niki Alu Popolare Niki No Alu Popolare Niki No Alu Popolare じゃがいも パタタ 練習 プラティカ 練習 プラティカ 練習 プラティカ 練習 プラティカ ショー プレミオ ショー プレミオ ショー プレミオ ショー プレミオ パブリック プブリコ パブリック プブリコ パブリック プブリコ プブリック プブリコ ヒク ティラレ ヒク ティラレ ヒク ティラレ ヒク ティラレ ピース ティラジェル ピース ピース ペツ パイロト ピロト ピロト ピロタ プレート ピート ピート cz Poesia Si Poesia Ninki no aru Popolare Ninki no aru Popolare Giagai mo Patata Giagai mo Patata Renciu Pratica Renciu Pratica Show Premio Show Premio Public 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 Publico Hiku Tirare Hiku Tirare Hitomi Allievo Hitomi Allievo Hitomi Allievo Hitomi Allievo Os Spingere Os Spingere Os Spingere Os Spingere Si Chihanki Trimestre Si Hanqui Trimestre Chihanki Trimestre Chihanki Trimestre Hay ahí presto 早i presto 早i presto 早i presto conari abbastanza conari abbastanza conari abbastanza conari abbastanza desu gara desu gara desu gara desu gara ageru aumentare ageru aumentare ageru aumentare ageru aumentare yomu leggere yomu leggere real real vero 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 real vero disco disuco kiroku disuco hitomi allievo hitomi allievo os os spingere os spingere sihanchi trimestre sihanchi trimestre haiai haiai presto haiai presto canari abbastanza canari abbastanza da desu gara desu gara ageru aumentare ageru aumentare yomu leggere yomu leggere real vero real vero kiroku disco kiroku disco komi rifiuto komi rifiuto komi rifiuto komi rifiuto shufuku riparazione shufuku riparazione shufuku riparazione shufuku riparazione son kei rispetto son kei rispetto son kei rispetto han taingawa di fronte sottongawa al di fuori sottongawa al di fuori kako passato kako passato kako passato kako passato nakkase arachide nakkase arachide nakkase arachide nakkase arachide kala sbucciare kawa sbucciare kawa sbucciare kito persona kito persona kiko persona kiko persona kiko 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 tim sbucciare SONKÈ RISPETTO HANTAI-GAWA DI FRONTE SOTO-GAWA AL DI FUORI KAKO PASSATO KAKO PASSATO NAKKASEE ARACHIDE NAKKASEE ARACHIDE KAWA SBUCCIARE KAWA SBUCCIARE HITO PERSONA HITO PERSONA ONEGAISHIMASU PER FAVORE ONEGAISHIMASU PER FAVORE IKE STAGNO IKE STAGNO IKE STAGNO Finally UBIM KIKO UFICIO POSTALE HIKOKAI PRIVATO HIKOKAI PRIVATO HIKOKAI PRIVATO HIKOKAI PRIVATO HAIAKU VELOCEMENTE HAIAKU VELOCEMENTE HAIAKU VELOCEMENTE HAIAKU velocemente disto a ristabilire disto a ristabilire disto a ristabilire disto a ristabilire modo ru a ritorno moro ru a ritorno Modoru Ritorno Dicchi Ricco Dicchi Ricco Dicchi Ricco Dicchi Ricco Iwa Roche Iwa Roche Iwa Roche Iwa Roche Role Rotolo Role Rotolo Role Rotolo Role Rotolo Rose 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 Rosa Rose Rosa Rose Rosa Ike Stagno Ike Stagno Yubingkyoku Ufficio postale Yubingkyoku Ufficio postale Hikoukai Privato Hikoukai Privato Hayaku Hayaku Velocemente Hayaku Velocemente Restore Ristabilire Restore Ristabilire Ristire Lekustale Mother Simba Ristire Ristire Dicci Dicco Rotolo. Lozu. Rosa. Lozu. Rosa. Sirena. Maleducato. Sirena. Maleducato. Sirena. Maleducato. Sirena. Maleducato. Rasch. Corsa. DASH. Corsa. DASH. Corsa. DASH. Corsa. Ho. Vela. Ho. Vela. Ho. Vela. Ho. Vela. Sirena. Siokarai. Salato. Siokarai. Salato. Siokarai. Salato. Salato. If you stop. Sabbia. Suna. Sabbia. Tuna. Sabbia. Tuna. Sabbia. 保存する salvare schedule programma schedule programma schedule programma schedule programma 科学 scienza 科学 scienza 科学 scienza 科学 scienza scratch graffiare scratch graffiare scratch graffiare scratch graffiare nibamme secondo nibamme secondo nibamme secondo nibamme secondo sirena maleducato sirena maleducato dash corsa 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 ho vela ho vela si ma joe su sirena Tsunya Sabbia Tsunya Sabbia Kozonsiru Salvare Kozonsiru Salvare Schedule Programma Schedule Programma KaGaku Scienza KaGaku Scienza Scratch Graffiare Scratch Graffiare Nivanme Secondo Nivanme Secondo Omovareru Sembrare Omovareru Sembrare Omovareru Sembrare Omovareru Sembrare Pun Condanna Frase Gun Spuna Frase Gun Condanna Frase Gun Contanna Frase Spuna Destroy Shoot ? write servire c'caeru servire ikutsu ka parekhi ikutsu ka parekhi ikutsu ka parekhi ikutsu ka parekhi suru deve suru deve suju deve suju deve keijo forma keijo forma keijo forma keijo forma share condividere share condividere share condividere share tana mensola tana mensola tana mensola tsana kaljaka s Andrea man ter kagayaku splendere kagayaku splendere shoot sparare shoot sparare shoot sparare shoot sparare omoweru sembrare omoweru sembrare pun condanna frase pun condanna frase tsukairu servire tsukairu servire ikutsu ka pareki pareki suju deve suju deve keijou forma cheijou forma share condividere share condividere tana mensola tana mensola kagayaku splendere kagayaku splendere shoot sparare shoot sparare shoto corto short corto short corto short corto sakebu grido sakebu grido sakebu grido sakebu grido miselu miselu mostrare miselu mostrare Miseru Mostrare Chai Timido Chai Timido Chai Timido Chai Timido Fugo Cartello Fugo Cartello Fugo Cartello Fugo Cartello Sirento Silenzioso Sirento Silenzioso Sirento Silenzioso Sirento Silenzioso Irai Da Irai Da Da Irai Da Irai Da Sa Signore Sa Signore Signore Sa Signore Sa Signore Sirento Sirento Suwaru Suwan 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 Dairoku, sesto, dairoku, sesto, dairoku, sesto, dairoku, sesto, shorto, corto, shorto, corto, sakebu, grido, sakebu, grido, miseru, mostrare, miseru, mostrare, chai, timido, fukou, cartello, fukou, cartello, silento, silenzioso, silento, silenzioso, irai, da, irai, da, saa, signore, saa, signore, suaru, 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 Dairoku, sesto, dairoku, sesto, dairoku, sesto, saizu, tanya, saizu, tanya, saizu, tanya, Skip, salta Skip, salta Skip, salta Skip, salta Simming Dormire Simming Dormire Simming Dormire Simming Dormire Simato Intelligente Simming Intelligente Simming Intelligente Simming Dormire Dormire Liscu Dormire Liscu Dormire Liscu Liscu Dameraka Liscu Kusami Starnuto Kusami Starnuto Kusami Kusami Starnuto Sau so guzi dojo swallow dojo suolo rufina ruvido rufina ruvido rufina ruvido rufina ruvido rufina ruvido siming dormire simato intelligente simato intelligente dameraka liscio dameraka liscio kusami starnuto kusami starnuto so guzi so guzi dojo dojo suolo dojo suolo rufina ruvido rufina ruvido fukuro sacco fukuro sacco handbai saldi handbai saldi handbai saldi handbai impaurito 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 settimo tai nana settimo nanika qualcosa nanika qualcosa nanika qualcosa nanika qualcosa dokukani nanika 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 DOKOKANI Da qualche parte MAMMONAKU PRESTO MAMMONAKU PRESTO MAMMONAKU PRESTO MAMMONAKU PRESTO CAVA ASPERO CAVA ASPERO CAVA ASPERO CAVA ASPERO SPES SPAZIO SPES SPAZIO SPES SPAZIO SPES SPAZIO OKAMI LUPO OKAMI LUPO OKAMI LUPO OKAMI LUPO SPICCI DISCORSO SPICCI DISCORSO SPICCI DISCORSO SPICCI DISCORSO HANBAI HANBAI SALDI HANBAI SALDI CUOI IMPAURITO IMPAURITO CUOI IMPAURITO TAINANA SETTIMO TAINANA SETTIMO NANIKA NANIKA QUELCOSA NANIKA QUELCOSA DOKOKANI DA QUALCHE PARTE DOKOKANI DA QUALCHE PARTE MAMO NAKU PRESTO MAMO NAKU PRESTO TAWA ASPERO TAWA ASPERO SPACE SPACIO SPACE SPACIO OOKAMI LUPO OOKAMI LUPO SPICCI DISCORSO SPICCI DISCORSO TSUIAS TRASCORRERE TSUIAS TRASCORRERE TSUIAS TRASCORRERE TSUIAS TRASCORRERE TRASCORRERE TSUIAS TUIAS TSUIAS gereal multifusione growing Diffusione Diffusione Dis Scogliattolo Dis Scogliattolo Dis Scogliattolo Dis Scogliattolo Stando Stare in piedi Stando Stare in piedi Stando Stare in piedi Stando Stare in piedi Echi Stazione Echi Stazione Echi Stazione Echi Stazione Step Passo Step Passo Step Passo Step Passo Stare in piedi Stodii Storia Studii Storia Stodii Storia Kimiona Strano Kimiona Strano Kimiona Strano Kimiona Strano Tsuias Trascorrere Tuias Trascorrere Kumo Ragno Kumo Ragno Hirogaru Diffusione Hirogaru Diffusione Dis Scoiattolo Dis Scoiattolo Stando Stare in piedi Stando Stare in piedi Echi Stazione Echi Stazione Step Passo Step Passo Soledemo Ancora Soledemo Ancora Stori Storia Stori Storia Kimiona Strano Kimiona Strano Storaic Sciopero Storaic Sciopero Storaic Sciopero Storaic Sciopero Oroca Oroca Stupido Orocca Stupido Orocca Stupido Sono Yona Come Sono Yona Come Sono Yona Come Sono Yona Come Hare Soleggiato Hare Soleggiato Hare Soleggiato Hare Soleggiato Kyôkyu Fornitura Kyôkyu Fornitura Kyôkyu Fornitura Kyôkyu Fornitura Amai Dolce Amai Dolce Amai Dolce Amai Dolce Kyô Tavolo Tavolo Kyô Tavolo Kyô Tavolo Kyô Tavolo Tavolo Ají Justo Ají Gusto Ají Gusto Taxi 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 Strike Sciopero Strike Sciopero Orocca Stupido Orocca Stupido Sono ioona Come Sono ioona Come Are Soleggiato Are Soleggiato Kyokyu Fornitura Kyokyu Fornitura Amai Dolce Amai Dolce Kyokyu Tavolo Kyokyu Tavolo Toru Prendere Toru Prendere Aji Gusto Aji Gusto Taxi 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 Oshieru Insegnare Oshieru Insegnare Oshieru Insegnare Oshieru Insegnare Yuu Raccontare Yuu Raccontare Yuu Raccontare Yuu Raccontare Hidui Terribile Hidui Terribile Hidui Terribile Hidui Terribile Yuri Yuri D Yuri D Yuri Yuri D Geckijon Teatro Geckijon Teatro Geckijon Teatro Geckijon Teatro Torobo Ladro Torobo Ladro Torobo Ladro Torobo Ladro Toomu Pensare Toomu Pensare Toomu Pensare Toomu Pensare Kono Questo Kono Questo Kono Questo Kono Questo Dakedo Anche se Dakedo Anche se Dakedo Anche se Dakedo Anche se Suru Attraverso Suru Attraverso Suru Attraverso Suru Attraverso Ossieru Insegnare Ossieru Insegnare Yuu Raccontare Yuu Raccontare Hidoi Terribile Hidoi Terribile Yori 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 Kekijou Teatro Kekijou Teatro Torobo Ladro Torobo Ladro Torobo Passare Torobo Pensare Torobo Kono Wespza Kono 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 attraverso attraverso mal di stomaco mal di stomaco mal di stomaco mal di stomaco gettare necktie cravatta necktie cravatta necktie cravatta necktie Cravatta Cisana Minuscolo Cisana Minuscolo Cisana Minuscolo Cisana Minuscolo Zucarata Stanco Zucarata Stanco Zucarata Stanco Zucarata Stanco Iscioni Insieme Iscioni Insieme Iscioni Insieme Iscioni Insieme Sta Lingua Sta Lingua Sta Lingua Sta Lingua Che me Soggetto Che me Soggetto Che me Soggetto Che me Soggetto Sweep Spazzare Sweep Spazzare Sweep Spazzare Sweep Spazzare Namida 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 Lacrima Namida Lacrima Namida Lacrima Fuse Soggetto 보 Necki Cervata Necki Cervata Chisana. Minuscolo. Chisana. Minuscolo. Tsukareta. Stanco. Tsukareta. Stanco. Iscioni. Insieme. Iscioni. Insieme. Shita. Lingua. Shita. Lingua. Kemme. Soggetto. Kemme. Soggetto. Suip. Spazzare. Suip. Spazzare. Namida. Lacrima. Namida. Lacrima. Karela no. Loro. Karela no. Loro. Karela no. Loro. Karela. questi qual era questi qual era questi qual era questi mo pure mo pure mo pure mo pure Giro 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 Cittadina Town Cittadina Cittadina Tent Dodekina Tradizionale Ryou Kou Viaggio RIOCÓ VIAGGIO TAKARA TESORO TAKARA TESORO TRIP VIAGGIO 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 CARERANO LORO CARERANO LORO QUOERA QUESTI QUOERA QUESTI MO PURE MO PURE COM CIRO GIO Teet4 TOUM CITTADINA TOM CITTADINA TENTOUTECHYA TENTOUTECHYA TradIZIONALE TENTOUTECHYieves TRADIZIONALE RIOCÓ VIAGGIO RIOCÓ VIAGGIO TAKARA TESORO TAKARA TESORO TRIP VIAGGIO TRIP VIAGGIO TROUBLE GUAIO TORABURU GUAIO SHINDAI FIDUCIA SHINDAI FIDUCIA SHINDAI FIDUCIA SHINDAI FIDUCIA NIDO DUE VOLTE NIDO DUE VOLTE NIDO DUE VOLTE NIDO DUE VOLTE CASA OMBRELLO CASA OMBRELLO CASA OMBRELLO CASA OMBRELLO VACARU CAPÍRE VACARU CAPÍRE VACARU VACARU CAPÍRE DAIGAKU DIGAQ UNIVERSITÁ DAIGAKU UNIVERSITÁ DAIGAKU UNIVERSITÁ DAIGAKU UNIVERSITÁ DOYO TOYO IRRITATO YUYO UTILE KITCHONA PREZIOSO IRONNA VARIO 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 due volte casa ombrello casa ombrello わかる capire わかる capire 大学 università 大学 università doyo irritato doyo irritato yuyo utile yuyo utile kichona prezioso kichona prezioso ironna vario vario kouadai na basta kouadai na basta hamigakiko dentifricio hamigakiko dentifricio hamigakiko dentifricio hamigakiko dentifricio Miru? Vista. Miru? Vista. Mura? Villaggio. Mura? Villaggio. Matsu. Aspettare. Mutsu. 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 Aspettare. Mutsu. Aspettare. Mutsu. Aspettare. Mutsu. Aspettare. Indossare, Kiru, Indossare, Nani, Che cosa, Nani, Che cosa, Doco de, Dove, Doco de, Dove, Docchi, Quale, Docchi, Quale, Docchi, Docchi, Quale, Nate, Perché, Nate, Perché, Nate, Perché, Nate, Perché, Ishi, Volontà, Ishi, Volontà, Ishi, Volontà, Ishi, Volontà, Ningai, Desiderio, Ningai, Desiderio, Ningai, Desiderio, Ningai, Desiderio, Nascite, Senza, Nascite, Senza, Nascite, Senza, Nascite, Senza, Vanda, Meravigliarsi, Vanda, Meravigliarsi, Vanda, Meravigliarsi, Sangio, Lavoro, Sangio, Lavoro, sangio lavoro itto filato itto filato itto filato itto filato ma da ancora ma da ancora ma da ancora ma da ancora wakai giovane wakai giovane wakai giovane wakai giovane dotti quale dotti quale nate perché nate perché ishi volontà ishi volontà niengai desiderio niengai desiderio nascite senza nascite senza vanda vanda meravigliarsi vanda meravigliarsi sangio lavoro sangio lavoro itto filato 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 mad ancora mad ancora wakai jiovane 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 grass jelle jelle io ho song jelle